Dall'Avicor, Stadium di Selva Piana e la ventottesima giornata, campo basso, Basto Girardi, il derby del Molise. Perde la pallone, attenzione, lo recupera Coquen, Coquen da solo, in area ancora Coquen, prova la mette dentro, Coquen anticipato di Nardo. Piccolo primo brivido per il Basto Girardi, poi Panaro allontana. Bassissima la difesa, quasi a voler coprire lo specchio della porta e non permettere la conclusione di Maldonado, che prende la rincorsa. Maldonado, la conclusione centrale, bella la scucchiaiata, provare Di Nardo, prova il controllo, il numero 9, ancora Di Nardo, appogge per Pacillo, va come un treno Pacillo, tutto da solo, pallone in area, verso Coquen, il destro, sporco, poi Di Nardo, la ribattuta, non ci arriva Grandis, non ci arriva Grandis, un altro acuto del campo basso che resta in attacco e lo fa con Parisi. Il attraversione sul secondo palo, smanaccia Servalli. Parisi, Grandis, al limite dell'area, ancora Grandis, un rimpalo che lo favorisce, Coquen può andare alla conclusione. Oh, ha provato il tiro a giro, Coquen non l'ha presa benissimo. Forse la pinta di Di Nardo per far saltare la barriera, per far andare Maldonado, chi lo sa, vedremo, la rincorsa di Di Nardo. A butta bassa, la deviazione. Lombari punta all'uomo, prova la conclusione, la sfera che arriva Di Filippo, è tutto regolare, ancora Di Filippo con all'esterno, Maldonado. Il tocco morbido, non ci arriva nessuno, Grandis! Il sinistro di Grandis, salto sopra la traversa. Traversone, occhio! Gonzales! Salta anche Coquen, il contrasto alla meglio giocatore francese. Coquen, alza la testa, può provare a puntare a Ruggeri, pallone in aria! Anticipato Grandis, calcio d'angolo. La traversone, primo palo, stacca Di Filippo! Romero con all'esterno, Di Nardo, il pallone per Serra, Serra. Forse la conclusione, alta sopra la traversa. Maldonado, Lombari, Di Filippo. Del movimento di Romero, Romero prova l'incornata! Pallone in aria, non salta nessuno, Grandis si raccontrolla, la conclusione di Grandis! Serballi, la deviata, calcio d'angolo! Serra, Parisi. Parisi, dove vai, Frank? Dove vai? Serra. Trova il tocco per Romero! Di testa Romero! Al lato! Al lato! Di Filippo! Di Nardo! Alto! Romero, se la va a prendere, dipende la pallone, la lancio per Di Nardo! Dai Anto! Dai Anto! Dai Anto! Dai Anto! Dai Anto! Dai Anto! Non ci credo! E finisce qui! Zero a zero! Zero a zero! Termina questo derby tutto molisano! Applausi qui!